Buon pomeriggio a tutti e ben ritrovati nello stand del Friuli Venezia Giulia allestito in occasione del Salone del Libro di Torino. Andiamo avanti con gli appuntamenti di quest'oggi sulle note del Signore delle Cime che avete sentito prima in sottofondo. Ci hanno introdotto al tema di quest'oggi con un'iniziativa a cura del Military Historical Center ONLUS, con il quale parleremo di storia, parleremo di Prima Guerra Mondiale. Ma parleremo di Prima Guerra Mondiale non con gli occhi degli storici, ma con gli occhi di chi quel evento bellico lo ha vissuto, o meglio attraverso anche gli occhi dei parenti di coloro che hanno partecipato alla guerra, alla Prima Guerra Mondiale. È ricorso il centenario e sta ricorrendo il centenario appunto in ricordo di questo grande conflitto bellico, nel quale furono chiamati alle armi circa 5 milioni di persone ed oltre 600.000 appunto morirono. Attraverso il Military Historical Center si è voluto mantenere viva la memoria di quanti persero la vita per la patria ed sono state messe in piedi diverse iniziative che hanno voluto ricordare queste persone. Ricordo una in ordine di tempo che verrà fatta a breve, il 27 e il 28 maggio a Udine, quando per 24 ore di fila verranno ricordati uno a uno le persone che sono decedute sul campo di battaglia. E appunto questa associazione, questa ONLUS, ha voluto anche creare una medaglia commemorativa con il nome della persona che è del congiunto che appunto è morto durante la battaglia, e ne parleremo di questa iniziativa, di una serie di altre cose realizzate dal Military Historical Center insieme al tenente Roberto Machella, il tenente Italo Sciarrino e il colonnello Antonio Zarcone. Dicevamo, e poi lascio la scena a voi, parliamo di Prima Guerra Mondiale però non come viene raccontata dai libri di storia, ma come viene raccontata da chi ha avuto parenti che hanno partecipato a questo evento bellico, ma soprattutto andando all'interno delle scuole a parlare e a raccontare un evento in modo diverso da quello che magari viene raccontato normalmente. A voi la parola. Grazie, allora mi presento, io sono il responsabile del coordinamento Albodoro delle associazioni d'arma del Friuli Venezia Giulia. Le associazioni d'arma del Friuli Venezia Giulia hanno preso l'onore e l'onere di commemorare tutti gli oltre 600.000 caduti della Grande Guerra. Questa iniziativa, questo evento è sostenuta dalla Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia attraverso il conio gratuito di una medaglia. Cito prima allora dei numeri così per comprendere un attimino di cosa stiamo parlando. Da quando abbiamo iniziato, le associazioni d'arma del Friuli Venezia Giulia hanno consegnato o stanno per consegnare oltre 30.000 medaglie. Medaglia nominale, personalizzata, col cognome e nome del caduto, il grado militare e il reparto militare. Ma chiaramente questa medaglia ha un valore molto di più che il ricordo del caduto. Le associazioni d'arma l'hanno pensata, l'hanno immaginata come un memoriale per la famiglia. Anzitutto faccio una precisazione che questa medaglia viene data sia agli italiani caduti sotto il Regio Esercito, sia agli italiani che erano sotto l'impero asburgico, o meglio per dire gli austriaci di lingua italiana. Di questi abbiamo in programma di consegnare, o già consegnato, oltre 1.000 medaglie. Ma torniamo al punto della medaglia. Ecco, perché le famiglie italiane stanno venendo in Friuli Venezia Giulia in decine di migliaia? No? Perché? Perché hanno compreso che questo oggetto, valore simbolico, rappresenta un memoriale per la propria famiglia. E mi spiego, è un memoriale per la storia della famiglia all'interno della storia d'Italia. Stanno comprendendo, chi partecipa a queste commemorazioni volute dalle associazioni d'arma, che c'è qualcosa di più che il ricordo del caduto. I caduti già sono degli eroi, ma questa medaglia parla a loro, ma parla anche ai giovani.
perché trasmette un'immagine della propria famiglia che è contemporanea alla storia d'Italia. Giovanni Paolo II nella prima guerra del Golfo, parlando al presidente Bush, dice: chi fa male agli uomini ne risponderà davanti a Dio e alla storia. Allora, Dio per i credenti, alla storia è la storia di ogni uomo, è la somma della storia della tua vita. Quindi la storia della famiglia è la storia dell'Italia, è la storia del mondo. Con questo piccolo gesto chiaramente la famiglia si interroga, perché dopo il primo conflitto mondiale molte famiglie si sono spostate dal punto di origine. No? Immaginiamo chiaramente con l'occupazione dell'Italia da parte degli austriaci, le popolazioni, le famiglie sono state smembrate, spostate in luoghi chiaramente più al sicuro. No? E quindi poi magari sono rimaste lì, e quindi quando uno parla di un signore nato 100 anni fa, no? Nato magari in un paese dell'Umbria, a Terni, no? Si trova oggi che magari la famiglia vive a Milano, vive a Torino, no? Spostata dalle proprie origini, e questo c'ha un senso, c'ha una motivazione, cioè la storia della famiglia è ancorata alla storia dell'Italia, alla storia dell'umanità. Questo noi cerchiamo di portarlo anche nelle scuole, ma di questo ne parlerà anche il tenente Sciarrino, proprio con questo messaggio breve. 100 anni fa questi ragazzi hanno subito la storia, oggi tu puoi essere protagonista della tua storia, della storia della tua famiglia, della tua città, dell'Italia, dell'Europa e del mondo. Chiaramente essere protagonisti vuol dire anche conoscere la storia in cui uno vive, conoscere la contemporaneità della vita in cui tu sei immerso, perché uno non è che nasce e muore per caso, no? Quindi è all'interno della storia della propria famiglia, vive la realtà, no? E chiaramente si relaziona col mondo. Quindi, tornando al discorso delle medaglie, grazie alla Regione Donna Friuli Giulia che siamo riusciti a portare questo progetto, che speriamo che continui nel tempo, no? Proprio per dare questo memoriale alla famiglia. Memoriale che, come ripeto, è proiettato soprattutto per i giovani, no? Per dare questo senso di storia della propria famiglia, no? E allora, se uno guarda la storia degli ultimi 100 anni con la vita vissuta della propria famiglia, è un altro discorso, perché tocca esattamente i valori in cui tu oggi pensi di credere, dai valori ai tuoi genitori, dai valori ai tuoi nonni, dai valori ai tuoi bisnonni, comprendi la realtà e forse poi entrare nella vita della loro famiglia essendo protagonista. Adesso passo la parola brevemente al tenente Sciarrino. Buongiorno. Con oggi mettiamo ancora un altro tassello. Buongiorno, allora, con oggi mettiamo ancora un altro tassello al progetto che stiamo portando avanti da diversi anni. Dell'Albo d'Oro vi ha parlato bene e esaurientemente il tenente Machella. Io volevo accennarvi a un progetto collaterale che stiamo portando avanti. Il progetto riguarda una serie di eventi e una mostra fotografica che stiamo portando in giro per l'Italia. È una mostra diretta soprattutto ai giovani, in particolar modo agli studenti. Oggi la storia si studia poco e male nelle scuole. Quindi anche la Prima Guerra Mondiale viene interpretata in modo molto semplicistico. Noi vogliamo cercare di attirare l'attenzione dei giovani sull'evento di per sé, ma soprattutto sul fatto che la guerra l'hanno fatta degli uomini. Il soldato è un uomo
dietro quell'uomo, dietro un caduto, c'è tutto un dolore, c'è una famiglia, c'è tutta una vita che hanno speso per loro inutilmente, ma che comunque ha rappresentato per la nostra patria un'enorme ricchezza. Dobbiamo tener conto che la prima guerra mondiale rappresenta un passaggio molto importante fra due secoli, un secolo dell'Ottocento ancora legato a determinate situazioni politiche e sociali, e un secolo che si apriva speranzoso, un secolo che si apriva con delle illusioni molto importanti. La prima guerra mondiale crea delle situazioni per cui cambia totalmente il modo di vedere sia la guerra sia tutto l'aspetto sociale. Ecco, possiamo ad esempio dire che una prima rivoluzione sociale femminile è stata durante la prima guerra, dove le donne hanno preso il posto degli uomini e questo posto poi successivamente non l'hanno lasciato. Abbiamo visto che ci sono dal punto di vista degli armamenti delle invenzioni nuove. Insomma, la prima guerra mondiale sicuramente rappresenta uno spartiacque fra due modi di pensare la società. Noi questo lo vogliamo mettere in evidenza, soprattutto in questa mostra che si chiama Memorie d'uomini e che riteniamo possa essere molto utile per far comprendere tutte le problematiche sociali della Grande Guerra. Allora, io ritorno un po' indietro alla medaglia, all'origine della medaglia, e poi do qualche indicazione sulle modalità per ottenere la medaglia. La medaglia nasce nell'ambito di un convegno che venne fatto nel 2010 a Verdun, luogo di scontri fra francesi e tedeschi durante la Grande Guerra. In quell'occasione tutti gli storici convenuti cercavano di trovare un modo per riflettere sulla Grande Guerra che fosse al di là del modo con cui ne avrebbero sicuramente discusso gli storici. L'esame storico ha determinati criteri, determinati meccanismi. In quell'occasione noi volevamo guardare a qualcosa di diverso. I convenuti presentarono una serie di progetti che essenzialmente valorizzavano tutti quei luoghi della Grande Guerra che erano dedicati ai caduti, sacrari, cippi, essenzialmente monumenti collettivi. Noi abbiamo riflettuto su quello, poi abbiamo pensato anche a esperienze precedenti che c'erano state in Italia nel 1968, quando l'allora Presidente della Repubblica Saragat, in occasione del cinquantenario di quello che era allora definito il cinquantenesimo della vittoria, concesse ai sopravvissuti della Grande Guerra la Croce di Cavaliere di Vittorio Veneto e contemporaneamente venne coniata e consegnata una piccola medaglietta d'oro in ricordo proprio del cinquantenario. Ma quella anche a sua volta era un ricordo, ma per coloro che erano sopravvissuti alla Grande Guerra, quindi abbiamo valutato sia i progetti per i gruppi, per i mausolei, ma anche per i singoli, ma per i sopravvissuti. Abbiamo pensato invece di dare uno sguardo ai caduti, a quelli che non sono tornati. Pensate che su 5 milioni e mezzo circa di mobilitati sono oltre 680.000 i morti, ci sarebbe anche circa 1,5 milioni fra mutilati e grandi invalidi, quindi pensate alla sofferenza della Grande Guerra. Noi volevamo proprio porre l'accento sulle sofferenze della Grande Guerra, non una medaglia d'oro, perché quello che accadde allora con la medaglia d'oro è che era d'oro, quindi era preziosa, veniva messa in cassaforte, non in cassetto, e spesso è andata dispersa. Invece abbiamo realizzato una medaglia che il tenente spero mostri, una medaglia in metallo, per cui in metallo povero, per cui chiunque può tenerla
vicino, può tenerla su un mobile a disposizione, con all'interno, cioè su uno delle facce, il logo del centenario della Grande Guerra, centenario delle commemorazioni, perché anche su questo abbiamo riflettuto. Noi non vogliamo celebrare la Grande Guerra, vogliamo commemorare la Grande Guerra, partendo dall'assurdo che quando scoppiò la Grande Guerra venne accolta da sorrisi e applausi, ci fu festa, e invece provocò tanta morte. Invece su quello ovviamente rifletteranno gli storici, ma noi vogliamo ricordare il caduto. Dall'altra parte, sull'altro lato della medaglia, abbiamo scelto di incidere quello che è una copia di quello che è il monumento funerario che sta ad Aquileia. Ad Aquileia stanno le salme di quelli che vennero esclusi dalla selezione del Milite Ignoto. Una salma è stata trasferita a Roma al Sacello della Patria, le altre sono state sepolte ad Aquileia. Questo monumento a questi caduti ignoti riporta il soldato caduto, ferito, sofferente, con questa madre, o questa donna perlomeno, che può essere la madre, la moglie, la sorella di uno di tanti caduti, che ha fra le braccia il proprio congiunto e che lo assiste negli ultimi momenti della propria vita. Quindi abbiamo scelto, la nostra strada è questa: una medaglia che non si abbia paura di perderla, ma si abbia voglia di tirarla fuori ogni tanto, di guardarla, ricordare il caduto, anche perché sulla medaglia, a chi la chiederà, verrà inciso sia il nome del caduto, ma anche del reggimento di appartenenza. Fino adesso sono state date si stanno dando circa 30.000 medaglie. Per ottenerla è importante andare sul sito sulla pagina Facebook, sull'evento Albo d'Oro, sul sito della Regione Friuli Venezia Giulia, che ha accolto la proposta del Military Historical Center e quindi ha fornito i fondi per coniare le medaglie. Ci si iscrive, dopodiché l'associazione provvederà a individuare il caduto, vedere dove è sepolto, che reggimento, le modalità. Dopodiché le famiglie, su appuntamento, possono recarsi in Friuli e, a cura delle associazioni d'arme, gli verrà consegnata la medaglia con un piccolo diplomino in cui è scritta il modo in cui il proprio congiunto è morto in guerra, proprio per dare ulteriore testimonianza di quella che è la storia, come diceva Michela, del proprio congiunto, perché molto spesso, ormai a 100 anni, non tutti hanno memoria di questi congiunti. Io appartengo a una generazione che ha vissuto il 68, quindi mio nonno ha avuto la medaglia di Cavaliere Vittorio Veneto, i più giovani potranno avere dei nonni che hanno combattuto la seconda guerra mondiale, quindi se ne è perso un po' memoria. Attraverso la medaglia, quindi, i giovani potranno vedere qual è la storia della propria famiglia, iniziare un percorso di ricerca della storia della propria famiglia e andare sui luoghi in cui questo soldato è deceduto. Quindi ovviamente invito a partecipare a questa iniziativa, a segnalarsi, a divulgare questa informazione a amici, a congiunti, perché questa è un'occasione per ritornare a meditare sulla storia della propria famiglia. No, se ci sono domande eventualmente si risponde. Grazie. Allora ricordiamo appunto degli eventi organizzati dall'associazione Military Historical Center. Se vogliamo ricordare quello di cui parlavamo prima di Udine, che sarà per voi uno degli eventi, perché sarà appunto suggestivo, se non altro perché
sviluppato nell'arco di 24 ore. Se vogliamo solo spiegare velocemente, ridare due informazioni su questo tipo di evento. Sì, ecco, le associazioni d'Arma del Friuli Venezia Giulia il 27 e il 28, sabato e domenica, inizieranno dalle 8:30 di sabato fino alle ore 18:30 di domenica in maniera ininterrotta a leggere e commemorare almeno 40.000 nomi di nostri caduti. A questo evento parteciperanno tutte le associazioni d'Arma, ma interverranno anche centinaia di famiglie a ritirare la medaglia che hanno richiesto. Quindi non solo verranno le famiglie, ma anche comuni interi. Ci sono oltre 300 comuni che hanno in maniera autonoma organizzato dei viaggi per portare i loro concittadini a ritirare la medaglia Friuli Venezia Giulia. E tra questi circa 800 verranno consegnate nell'arco di queste 48 ore. Per chi volesse avere maggiori informazioni sulla vostra attività o si volesse mettere in contatto con voi per fare questa ricerca, no, del proprio congiunto, come si dovrà organizzare? Niente, è importante inviarci un'email, il nostro sito è www.albodorograndeguerra.it, la nostra email è info@albodorograndeguerra.it. Comunque i nostri dati sono anche nel sito della Regione Friuli Venezia Giulia e nel sito del Ministero della Difesa. Bene, quindi io direi che con questo possiamo chiudere l'evento di quest'oggi dedicato appunto all'Albo d'Oro e alla medaglia commemorativa per le famiglie dei caduti della Grande Guerra. Io vi ricordo il prossimo appuntamento sarà dedicato alla poesia, sempre all'interno dello spazio del Friuli Venezia Giulia a cura di Pordenone Legge. Appuntamento quindi alle 16:30. A più tardi, grazie.